se io faccio una corsa te pietro se faccio una corsa così a scendere poi salgo basta vado a casa ma sei fuori chi è che riesce e si adesso do tanto è come te ascolta ho detto giusto ho detto sbagliato pietro ha detto quello più impedito cazzo c'è la moto più bella gli ho detto uguale a te c'è la moto per spettacolo ma poi alla fine ma smettila va che ultimamente cazzo in salita mi ciula e fa in tempo andarmi via sto balordo non so come cazzo fa anche il primo ultimo ma vada viccia qua non esistono ci va e basta con l'altro torna su a pe dove sei andato fa in giro ci sono i funghi hai trovato i funghetti e ma moto spente quindi 2 basta io potevo già andare a casa 2 dici e te è uguale che spettacolo di moto porca loca porca loca perca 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 perca